Voglio diventare allegro con questo vino e vedere se il vino mi fa di mindare. Ragazzi, portami un altro bicchiere e chi vuol bere si serva pure. Fumare è un piacere, geniale, sensuale. Fumando, affetto, affetto l'uomo che ha dietro i vetri colorati. E mentre fumo non consumo la vita perché, mentre fumo volteggia, mi addormento. Distesa sul sofà, fumare e amare, vedere il mio amato felice, innamorato, sentire le sue labbra sapienti baciare un di pace e, nello svago, provare maggior risiderio quando sento i suoi occhi aspettati di passione. Perciò, fumare col mio bene è come essere in paradiso. Dammi il fumo dalla tua bocca che mi scatena la passione, sbrigati che voglio impazzire di piacere sentendo il calore del fumo più ubriaco e finisci per accendere la fiamma ardente dell'amore. L'ora dell'inquietudine con lui non è crudele. Le sue spirali sono soli celestiali e creano nuvole e salgono fino al cielo. E avvolta in esso, la famiglia è una stella che riluce chiara e bella, con limpido fulgore. Bello e verso, si facciamo soli, venevo a fuggare il ricordo, senza un amico, lontano da casa. La mia pena voglio riusciarle nel cuore. Beva con me e se si veda di tanto e di tanto la mia voce a cantare, non è che il bianco ha percato il cane. Io so bene che non ha lacrime in me. Se i pascoli parlassi, questa pampa legherebbe di che febbre la madre, in che modo la dorare. Quante volte il ginocchio tremante mi son piegato sotto l'albero scoglio dopo un giorno la baciare. Ed oggi, al vederla svinita, in altro braccio sbattonata, fu per me come un pugnale la gelosia macce come. Ed io le giuro, non riesco a convincermi ancora, come ho fatto a tenermi e di subito non l'ho uccisa. Tomo e oblido, bevo e verso, si faccia un sorso. Di donne è meglio non parlare. Tutto, amici, sono molto avanti. E oggi la mia esperienza mi può fermare. Se non consiglio, non sei l'amore. E se proprio una volta le tocca a mollare, coraggio per Dio, sopra e non piano. Che non ha lacrime, che è uomo da terra. Che non ha lacrime, che è buona la sprazione. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.